Buongiorno, cari ascoltatori, a Un Inno alla Settimana. Oggi parliamo di un inno di Natale, anche perché ci stiamo avvicinando a grandi passi alla più bella festa dell'anno, che è la festa di Natale. L'inno di oggi è Stille Nacht, Holy Night, Sainte Nuit, in Italia, in italiano Santa Notte dal linnario cristiano, o come si cantava nella vecchia traduzione, traduzione del linnario, Notte benigna, notte tranquilla, che la ricordano tutti. Era il 24 dicembre del 1818. Joseph Moore, allora assistente parrocchiale della nuova chiesa parrocchiale di San Nikolaus a Oberdorf in Austria, consegnò all'organista titolare della bella chiesa di montagna in Austria, che all'epoca lavorava anche come insegnante presso la scuola di Atmarsdorf, il testo di una poesia, pregandolo di comporre una melodia adatta ed essere cantata a due voci soliste accompagnate da coro e chitarra. Così narra Franz Gruber il 30 dicembre del 1854. Lui racconta questo fatto. Ma il 24 dicembre del 1818 Gruber consegnò la sua partitura a Moore, che aveva un buon talento musicale. La canzone, ma io dico l'inno, piacque molto a chi ascoltò, ma un fatto particolare che è da dire, ed è l'altra faccia della medaglia di questo inno, perché il canto di Natale piacque molto, ma cosa avvenne? Che quando Franz Gruber andò un'ora prima alla chiesa per provare l'armonium, trovò che il mantice era stato mangiato dai topi, per cui non si poteva più suonare. E allora si mise alla chitarra e incominciò a suonare questo inno, che piacque tantissimo a chi ascoltò, per le sue parole così belle, così serene, così da melodia natalizia. Natale, da che mondo è mondo, si è sempre fatto. Però Natale, non so, si canta adeste fedele, svenite fedeli. E lui fece questo inno, ma lo fece per scherzo questo inno. E beh, quello scherzo gli costò la fama mondiale, perché oggi risuona in tutte le chiese cristiane di tutto il mondo come il più bel inno di Natale. Un inno che ti rasserena il cuore, un inno che ti dà gioia, un inno, oserei dire, che lo aspettiamo tutto l'anno per cantarlo, perché ci rende felici, perché ci rende gioiosi. Buon Natale, notte benigna, notte tranquilla.